Vince il Bitonto, perde il matino e la corsa verso la Serie C rimane incandescente. Al Degli Olivi prevale la squadra più forte, ma succede di tutto. A partire dai due gol segnati da Monopoli su altrettante leggerezze della retroguardia neroverde, fino alla rete di Danilo Colella che evita al Bitonto un clamoroso scivolone. De Luca opta per un 4-2-3-1 a trazione anteriore con Turitto schierato nell'insolita veste di Terzino e un quartetto d'archi in avanti. Palumbo, Taurino, Danna alle spalle dell'unica punta Santoro. Pronti via e Bitonto subito all'attacco. Turitto serve Danna, tutto facile per Convertini. La risposta del matino però non tarda ad arrivare ed è una doccia ghiacciata per i padroni di casa. All'undicesimo sui sviluppi di una rimessa laterale e Monopoli quasi indisturbato a firmare l'1-0 del matino. Il Bitonto accusato il colpo perde la bussola per qualche minuto, ma al 35esimo ecco il pareggio. Nella selva di gambe, dopo il corner battuto da Manzo, è il mancino di Danna a dominare la scena. 1-1 e palla al centro. Passa appena un minuto, Taurino cerca l'assolo. La sua conclusione viene murata da Taveri, ma la sfera termina sui piedi di Palumbo, che lascia partire un destro imparabile per Convertini. Risultato ribaltato e squadre che guadagnano la via degli spogliatoi. Al rientro in campo, il Bitonto si specchia troppo nella propria bellezza e non chiude la contesa. Santoro prima sciupa da buona posizione su corner, poi liberato bene da Danna, manda a lato una conclusione che avrebbe meritato un epilogo migliore. I ritmi si abbassano e i nero-verdi sembrano poter gestire il vantaggio. La traversa di Monopoli su calcio di punizione a ridosso del quarantesimo, però, è già un primo segnale al quarantaquattresimo. Infatti, lo stesso Monopoli ha un'autostrada davanti a sé, supera Guarnaccia e trova il diagonale vincente per il 2-2. Tuttavia, l'ultima parola è ancora di marca nero-verde. Punizione di Manzo, testa di Colella e Bitonto che a fatica porta a casa i tre punti. Grazie. Grazie.